Siamo pronti Giacomino per animare questa fregagnola? Sì siamo già pronti, la serata è bellissima, frescolina, proprio giusta come deve essere per noi quindi siamo qua, il coros mediterraneo, quindi faremo musica popolare, quindi è giusto che sia così questa è una serata dove c'è tanta gente che è venuta da lontano quindi dobbiamo cercare di essere sempre pronti ad animare con la nostra musica Per un cilentano doc, quale sei tu che ama il cilento in maniera infinita, ama la cultura cilentana? Ma che cos'è la fregagnola? La fregagnola è la manifestazione più popolare del cilento, ma non solo del cilento, io credo della Campania o d'Italia è una grande grande fiera, sono secoli che si rinnova sempre ed è sempre tanto apprezzata da tutti e c'è sempre tanta gente che arriva da lontano C'è fila, io faccio sbrocca, ma che bella fila sbrocca Allora, questa fiera come sta andando? Benissimo, molto bene, io sono di Canna Longa, è sposata a Cardile, però ogni sera vengo a ballare, bellissima L'aspettiamo tutti questa fregagnola? Tutti, tutti, tutti l'aspettiamo, tutti, piccoli, piccoli, grandi, medie, tutti, tutti Come vi chiamate? Giovanna E questo signore come si chiama? Zio Carlo Zio Carlo, buonasera Buonasera, buonasera Questa fregagnola, tanta bella gente Sì, sì, sì E io ci vengo sempre, sono anni che proprio per contantezza, per le griega, a me mi piace quando a ballo una cosa n'altra mi è sempre piaciuto Ma ci fanno sempre chi cantano e chi ballano Quindi venite a Canna Longa? Vengo a Canna Longa Allora, questa fiera? Beh, questa fiera per me è andata male, poco denari Siamo ancora all'inizio Poco denari Ma le nacchere le teniamo? Come, tutte teniamo Facciamo l'invito Venite alla fregagnola Esattamente Noi abbiamo cacciato tutta la roba fatta a CMA Tutta fatta a me Sì, questo qua Eccoli qua Oh, presenti Ma non sei già contento? No, io sono contentissimo Hai fatto la vita? Sì, vedo adesso Non faccio per Per ma campare Faccio il sforzo Per passare tempo Allora, c'è Per essere contento? Ma me le sono nate le macchie? Oh, me le sono nate Campagnolo Campagnolo Allora Grazie a tutti.